Rapina in pieno giorno in un negozio per animali di Corso San Felice e Fortunato. Un cliente, fingendosi interessato all'acquisto di qualche articolo, approfitta di un momento di distrazione della titolare, unica presente in quel momento, per dirigersi immediatamente verso la cassa. Sì, praticamente io stavo prendendo un prodotto che mi aveva chiesto, lui fin tanto che lo prendevo si è affiancato alla cassa, se l'è aperta e ha sfilato i soldi. Io nel tornare l'ho visto e mi sono proprio buttata addosso. Ne è nata una veloce colluttazione con la commerciante. Gli spintoni hanno provocato un parapiglia nel negozio. Il rapinatore, confuso dalla reazione, è riuscito ad agguantare qualche banconota prima di uscire di corsa dall'esercizio commerciale. A caldo mi è bollito il sangue, tant'è che mi sono proprio fiondata addosso, speravo proprio di fermarlo e riprendermi il denaro, e però ha vinto lui. Mi ha proprio strattonata, buttata sulla destra ed è scappato. Qualche idea sulla chi potesse essere? Un tossico sicuramente, aveva un accento italiano ma non di qui, secondo me era più un esterno, però non lo so. Il fatto è successo mercoledì pomeriggio, ma la denuncia è stata presentata alla polizia locale solo successivamente. Un episodio che rappresenta la punta di un iceberg per quanto riguarda la sicurezza del quartiere. Da tempo commercianti e residenti colpiti quotidianamente da soggetti legati allo spaccio di droga denunciano il perenne stato di tensione del quartiere e chiedono provvedimenti efficaci. Sono molto arrabbiata perché è all'ordine del giorno quello che sta succedendo e per quanto le forze dell'ordine si impegnino ci sentiamo comunque abbandonati. E, sono arrabbiata perché in casa nostra loro si prendono il diritto di fare quello che vogliono ed è ora di dire basta. Siamo stanchi, delusi, arrabbiati, ma non di certo molliamo la presa. Rammarico, dolore proprio perché succedono tutti i giorni queste cose, proprio tutti i giorni. Quindi adesso siamo stanchi. Faremo anche un incontro con il questore giovedì e speriamo di avere delle risposte. Qui iniziamo anche a perdere clienti perché hanno paura proprio di venire nella zona, quindi c'è anche questo discorso. Poi cioè si sono impossessati della città queste persone e quindi noi siamo stanchi, la città è nostra e la rivogliamo.